Buongiorno a tutti, io sono TechSomla97 e oggi siamo in un video con Nanocchio, saluta Il suo vero nome è Antonio Tu mi devi sempre chiamare Tech, va bene? Non mi chiamare come mi chiamo nella vita reale che non lo voglio dire Perché se no tutti mi vanno a cercare Mi ricercano Mettiamo coppia, si? Vabbè, ti chiamo Nanocchio, vai Raga, lui è Nanocchio Anto, Anto, vabbè, tanto ti abbiamo già spoilerato il nome Tantissime coppie, cioè cercheremo di fare un glitch Cioè, se non avete capito, sto glitch è per Sparare mentre siamo a terra, cioè non ha senso Vero? Allora, lo faccio io Però, raga, voi non fatelo Storias E anche la nuova storias Di Astrojack e Travis Scott Meglio che non spoileriamo nient'altro, quindi Cerchiamo di fare il vero Allora, non fatelo, voi potreste venire bannati Tu non lo fare Va bene, lo faccio io Per non essere bannato Va bene? Comunque, mettete queste calibrazioni che sono ottime Sai, vuoi vedere? A un mio amico cane macro Che non si che vede niente Capito? In attesa di giocatori Che me ne frega E poi, mi accarezza il gufo Che voglio vedere la storiazione quando mi accarezza Vabbè, poi ve lo facciamo vedere Ora, dobbiamo andare qui In questo punto preciso Qui Voi lo vedrete Allora Prima lutare in giro Poi Andare Di danno da caduta Andare sul Rotellino Quello creato da questa season E Andarci dentro Ecco, da là Avremo vita infinita E in più potremo anche sparare Quindi sarà una cosa fighissima, eh Vero? Allora, prima entriamo in quell'edificio Non mi devi chiamare così Mi devi chiamare Tech Puoi anche chiamarmi Tech Anche se giocando con uno YouTuber Ti sei iscritto comunque al canale Che te l'ho mandato prima Il nome No, io farò il mio bug Va bene? Madonna, si infarti Che mi fa dare il gioco Oh, comunque elicottero Allora, rimani nell'edificio Che sto io Vieni nell'edificio Non chillare l'elicottero Facciamolo passare Facciamo passare l'elicottero Mentre siamo a terra Scendiamo Ah, ho capito quello che vuoi fare tu Ma io c'ho un altro glitch Eh, Bruno, questo è meglio Se godi No, ma questo è di sparare mentre sei Aspetta, dammelo a me Dammelo a me Dammelo a me No, non ce l'ho fatta Aspetta, Fra, lo faccio io Provo a farlo io, Fra No, io non ce la faccio, Fra Cioè, facciamo il mio glitch, ok Allora, dobbiamo fare il mio glitch Allora, lo metto qua Poi, secondo Lo metto qua No, ho sbagliato No, mi so bugato Mi so bugato Allora Allora No, mi dai materiali Che li ho finiti E per fare il suo glitch Servono i materiali Me ne dai No, dammeli, dammeli Che io non ne ho Ah, è vero Possiamo prenderli da qua Dammeli a me, dammeli tutti a me Farmane tanti Perché per questo glitch Ne servono di materiali Ma io ne ho 106 Ha voglia Tu attento allo squalo Tu ne avrà tempo Fai il tuo glitch Va bene No, mi ha rotto tutto Oh Però ho trovato uno squalo oro Ho trovato uno squalo dei Milda io No, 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 no Io non ho capito come devo fare mo Ah, così Poi salgo Mi serve altro materiale Vado a farmare Vado a farmare Ma lo scolo è volato Prima facciamo il tuo glitch Che è molto più bello Del mio Da quanto ho capito Uno, due E non me fa salì a me Non me la fa salì Oh, fra Fannolo farmi Comunque fra ho trovato Uno squalo oro Che è quello che abbiamo davanti Ma tu gli hai dato un'arma oro Aia Oh Mamma donna No, no Cacchio Ho rotto tutto No, no, no Fra mi serve materiale Fammi scendere No, lo sto parlando io Tranquillo Vai, 86 Ma ci sta, dai Ora Prendiamo tantissime armi Perché per questo glitch Servono anche armi Quindi Siete attenti Dovete prima duttare E già che non va bene Aspetta, aspetta Mi ero ricordato Che devo andare là Già che non ce la farò Mai nella vita Eh So che sarà impegnativo Perché è molto lontano Aiuto No, non mi devi restare Non mi devi restare Per questo glitch Non devi restarmi Ogni tanto Fermarmi le ferite Vai, vai, vai Fra, fra, fra Dai che ci siamo Ci siamo No, tra Non mi ha fatto farlo Fra, restami veloce Fra, restami Via, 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 via Qua, via, qua Restami 18 16 Vieni, mi arresta Vieni, mi arresta Bravo Perché serve materiale E l'hai ucciso Comunque lo squalo Può che se n'è andato Ah, non ha detto Ma ci rinuncio Questi si restano Non provare a farlo Tu perché lo so fare io Per il bene Dei glitch Fra, fra, mi serve Altro materiale Altro Vamelo a farmare Dammelo pure Ah, dammelo Ah, legno Va bene Lo stesso Ah no Non devo andare da qua È vero Devo fare così Mamma mia La vita Da youtuber Quanto è difficile Qua dobbiamo fare così E ora devo perdere L'anno da caduta È già un altro problema Perché ho 30 HP Cioè, non è un problema Veramente Cioè, potrei anche farcela Perdere la vita Sì, mi ho fatto una cacchiata Qua, cioè Vai, vai No Dai Devo morire in qualche modo Giusto Me ne vado con i due Eh, non là Ok Me ne vado qua sopra Mi butto sul ponte No No, mi devo buttare sul ponte Io Come, dai Che sfiga Cioè, 12 HP Mi è rimasto Ah, la faccio così No, dove, ma Cioè, ma che sfiga Non lo fare Tu non lo fai Vabbè, ma allora sei scemo Vedi che mi blocchi così Fra Veramente Io non vuoi fare Tu i glitch Ci mettiamo qua Come Dio santo ci permette Dio, se stai guardando Questo video Non è un insulto E allora ci dobbiamo alzare Come ta Su Prima Comunque fra Io mentre sono a terra Posso anche buildare Quindi È una cosa fighissima Eccomi Ora prendimi E buttami nel bullinello Cioè, buttami alla punta del ponte Ok, io mi devo buttare nel bullinello Me l'hanno fixato Dai Lanciami una cosa dentro Ancora ce la fa Aspè, prendimi Entra nel bullinello Prendimi e entra nel bullinello Ma allora sei proprio scemo Allora, facciamo l'altro Un altro Cioè, sempre questo glitch Però Con Cioè, facendolo bene Perché Dobbiamo farmare prima Materiale Lo so Io l'ho visto quel video E nooo Io voglio fare quello che Sfaremo anche da atterrati Eh, comunque è vero È più comodo Quello tuo Eh, facciamo quello tuo Mi danno il copy E l'età bassa Ok, bravo Mi stiamo notando il copy Allora, c'è un altro glitch E prendiamoli E prendiamoli E prendiamoli A prendere un altro glitch Ti consiste Di andare sotto la terra Facciamolo Facciamolo Ma proprio Voglio andare sotto la mappa Basta Voglio andarci Ti serve Tanto materiale Ok Quindi Andiamo Qui che ne sta un sacco Dai Qua Sì, io lo so Il glitch Si deve fare qua Qua Avicino qua Ti fa vedere Ti fa vedere Che lo qua E' sotto la mappa Lo scuola Provavo una leftata Il glitch Lo fa proprio Qua Ah sì Là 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 Bravo E' là Il glitch Ok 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 Dobbiamo andare là Dobbiamo andare là Oh Raga Comunque Ve lo ridico Se avete saltato Quella parte Non fate Questi glitch Potrete venire Bannati Noi lo facciamo Noi lo facciamo Per scopo Illustrativo Ma voi Non lo dovete Fa Vero Cioè Non è colpa Nostra E' colpa Vostra Che lo fate Cioè Cioè Se lo fate E venite Bannati Non è colpa Nostra Perché si viene Anche Bannati Ma noi Lo facciamo Per scopo Illustrativo Voi non fate Se volete Farli E avete La fortuna Come noi L'anti-ban Cioè io Cioè io Cioè io C'ho Una specie Di programma Anti-ban Che non mi possono Bannare Quindi se avete Questo programma Fatelo anche Come me Però se non Non sapete Questo Programma Fatelo In laboratorio Per Controllare Vostri Amici Ma non In partita Io lo so Fare perché C'ho il programma Ma Voi non Fatelo Voi non Fatelo Quindi Modonna Quante volte Te l'ho detto Che mi devi Chiamare In quel modo Ok Tanto quella parte La taglierò Oppure Ti metterò Una musichetta Sopra Cioè L'avete già Capito Che metto La musichetta In quella parte Dove Mi ha Chiamato Con il mio nome Reale Ci metterò Una mini Musichetta Sempre se ce la faccio Se no Andate su Twitch Quando avrò il canale Iniziatevi ad iscrivere Mi chiamo Vito Bonosia 2012 Quindi Tu chiamami Tec Perché siamo su YouTube E c'è chi non ha Teach Questo video Mi sicuro Che non lo pubblicherò Ne faremo un altro Uguale Sicuro Eh Non pubblicheremo Lo stesso Eh no Dobbiamo fare Gliccio Io sto prendendo Più materiale Che posso Cioè Cioè Qua è pieno Di materiali Veni qua Marocchino Happy Nerd Mi sa che mi daranno Sapete che un giorno Io farò una canzone Proprio creata da me Ma what the fuck Perché il sombrello Non mi fa rimbalzare Ma vabbè Come ti fai Un giorno farò un video troll A un mio amico E mi fingerò Ta Supreme Mamma mia Sarà fighissimo Perché mi fingerò Ta Supreme No Dammi il tuo materiale Eeeh Tieni Guarda quanto te ne do Guarda quanto luttato Allora abbiamo ricartato la barca Allora questo glitch consiste E fare Sei scale Vero? E mettersi proprio Sotto le scale Vai sali Sali E non verso qua Non verso qua Che se no Andiamo contro la terra Vedi E beh perché hai messo un muro Perché hai messo un muro Avevi messo un muro E no devi farvi tu la build Non me la ricordo io Madonna Noi la facciamo in partita Per trollare i player Ma io comunque Gliccio Ah quindi Devo andare lì indietro Cioè se venite bannati Perché fate sto glitch Non è colpa nostra Vai Muoviti E qua i tecchini Non aspettano Che qua tec Non aspetta Texomo qua Non aspetta Sì Madonna Perchè fai muri Che poi non si può entrare Oh Oh ora ti può entrare Oh ci stanno spaccando tutto Corri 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 Andiamo in un altro punto A farlo Andiamo in un altro punto Questi cecchino Sali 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 Questi cecchino Sali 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 Che questi cecchino Sali Andiamo in un altro punto A farlo Marrocchino Eppi nerdy Poi scendi fra scendi fra Dobbiamo killarli Madonna Mandateci il copyright Delle madonne Oh guarda lì Bravo Dali una lezione A questi qua Torna indietro fra Marrocchino Eppi nerdy Oh Vi spoileriamo Cioè vi spoilerò Un po' di pezzo di canzone Che farò Vabbè fammi Pensate cosa fare Che sono 97 Il più grande Allora Ci farà Un pallino Lo facciamo là Il glitch Lo facciamo là Il glitch Così possiamo avere Il bellaggio a razzi Epic non trollerà Alcuna forma Di razzismo Ecco perché Vi ho cantato prima Marrocchino Eppi nerdy Ah Che hanno fatto In Australia Allora vi spiego Il fatto Ancora non lo sapete In Australia La polizia Italiana Mi sa Quella bianca Come noi Ha ucciso Marrocchino Non so perché Solo per il colore Vero E quindi La Epic Sa fare questa cosa Perché è di Di quel paese E quindi Non si sa Cosa vogliono fare Cioè Hanno tolto le macchine Dalla polizia Pure per sto fatto Poi quando Sotto il copyright No ma Perché lì c'è la barca Fantasma Boh Ah andiamo a prenderla Ah comunque Dobbiamo andare qua Perché qua Sanno barche Nascoste Capito Di cosa Della grotta Che è inondata Eh vabbè Ma io mi sono bruttato Alla grotta Ma Madonna Io devo abbassare Stas sonneria È troppo copyright Io c'ho la sonneria Edita Supreme E anche Sono una mossa Di una cosa che devo dire Ok Tipo Facciamo il glitch Di questo Di facciamo il glitch Di Ok Ok Ho saltato Supreme Eh Non ti fammi I don't want I don't want I don't want Non ciò ti parla Devo tornare No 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 Ma perché se mori Vai alla lobby Non sono gli scagnozzi No Quindi neanche il cavo Se no lo facciamo il laboratorio Così non rischiamo il ban Eh dura un'ora A me mi è finito Mi è arrivata la notifica Quindi Quindi per Quindi per la lobby Questo anti-ban Allora siamo a posto A me mi scade subito A me l'onora Questo anti-ban Aspetta che lo scarico Ma Come si chiama Anti-ban Voglio un nome Mi serve Google Anti-ban Infinity Fortnight Un attimo Che lo so fare dal telefono io Fatto Perché a me il telefono è veloce Da vi do No ma dai Ma l'ho boxato sti qua Lo so scaricato Ma l'anti-ban Sta caricando Nell'account Ok Anti-ban Cioè Anti-ban Selezionato Io ho preso un anti-ban inglese Quindi non so molto Però sta scritto Anti-ban messo Cioè Anti-ban Capito Anti-ban Messo Non stavo scritto Loading account Mi ha detto Account esistente Non so come ho fatto Nooo Mi davano il cockpit Con la scenario E' la scenario E' il sistema Nella vita reale Eh No perché Andiamo all'autore Tu ricordati di chiamarmi Tech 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 è il mio nome YouTube Mi devi chiamare Tech Se lo fai Di un'altra volta Di dire Eh Lui ha veramente Cioè Non so che dire Ti muto La prossima volta Se lo continuo a dire Ah Inizio a dire Allora Di Di Bro Bro Eh Tech Somme 97 Tech Somme 97 Cioè Ma allora L'autorità E' bannata E' buggata Cioè Sto appena Atterrato Senza Nemmeno Atterrare Cioè Quasi un altro Glitch Che la Epic Ti fa da solo Non hai bisogno Di fare niente Atterra l'autorità E muori Semplicemente Muori Ah Luta Prima Perché poi Andiamo a fare Anche il mio glitch Quello per Sparare Anche Però noi Prima vogliamo Entrare nel vault Voi non fate Sti glitch Ve lo dico Raga Almeno 15.000 like Per questo video Perché Stiamo Rischiando Un sacco Vero Quindi anche se Non siete iscritti Lasciate like Anche se siete Hater Noi stiamo Rischiando Quindi Meglio che Lasciate Un bel Like Ozzo Rai 99 HP Non so come Ma io faccio I trickshot Migliori al mondo E l'amato Non scopo Con la telecamera Dopo Vatti a rivedere Il video Che faccio I non scopi Incredibili Davvero Boss Noi stiamo Sto venendo Bro E uuua Dai Mi trasformo Che mi finisco Lo scagnozzo Io Aia Ma Madonna Di Dio Santo Madonna Fra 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 Da andare Da andare Via Da andare Via E vabbè Sono andato A terra Io Sto prendendo Pure fuoco Sai Sai Sto prendendo Fuoco No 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 Andiamo a fare Il glitch Mio Se no Andiamo Facciamo Il glitch Per andare Sottoterra Però Non in partita Perché sono I player Eh Riveci Avete Un biscotto Quindi Fatelo I biscotti Sono buoni Eh E anche La pizza Mi sa che Devo cambiare Cosa Devo mettere La pizza E quindi E quindi Raga Dopo fra un'ora Questo video Durerà un'ora Non so perché Perché sarà un video Di glitch Per un'ora Andremo A vedere Lo shop Questo video Durerà fino Allo shop E porteremo Anche lo shop Quindi raga Io non mi posso portare Salvo al mondo Solo Se un amico Mi presta L'account Che ha Salvo al mondo Posso registrarci Un video Capito? Io non le lo rubo Tanto sono un hacker Bang Vero Fra Sì domani mattina Ci facciamo l'istro Le veri religioni Di Astro Jack E Travis Scott Non vi diciamo Niente della storia Perché Ovviamente Le text stories Non si devono Spoilerare Allora Vi dico già La voce di Cioè Se la sai fare Ovviamente Di Astro Jack Ciao Io sono Astro Jack Cioè Parla come un robot Ok Poi Travis Scott Parla Come un rapper Canta mentre rappi Tipo Sono venuto qui Per Capito? Tipo così Tipo così Devi fare queste voci Per assomigliare Proprio al Concerto Come se un concerto In Vabbè Comunque Non vi spoileriamo Nient'altro E Vi riporto Al video Di glitch Eh ok Allora Dove andiamo Che glitch Facciamo Ah dove Si spara Mentre Si atterra Eh No No fra Io devo passare Tutta la soneria A me Perché mi fa Un sacco Di copyright Che cosa Mi arriva una notifica Su youtube Mi dice Hai ricevuto Ne mail Da youtube Poi la leggo Hai ricevuto Un copyright Berta Supreme Travis Scott Quale ho che ho copiato Tipo Non è scoppiato È vero Comunque raga Borgo è tornato Borgo è tornato Cioè raga Se amate Borgo Lasciate 10 miliardi Di likes Anche se Non siete iscritti Lasciatelo Lo stesso Cioè Mi sono Ustionato Vabbè Spieghiamo anche il fatto Allora Pure tu si è ostionato Vero Spiega prima La tua storia Praticamente Stavamo tranquilli A fare Minecraft In vita reale Non lo porterò Perché Dopo qualche giorno Lo porterò Perché Registriremo il video Vabbè Comunque Registriremo il video Senza mostrare le facce Ovviamente E all'improvviso A me Mi bruciava tutto E io Sava di me Sarà il sole Come sono tornato a casa In rosso Stavo Mamma mia Praticamente Spiega Mola tua Spiega Spiega Mola tua Spiega Allora Io sono tornando a casa Quindi Praticamente Lui mi manda Un messaggio Per il sacco Praticamente Mi sono sentito Anche io Sotto Stavo tornando Eh Dedicamente Io ero Sottuzionato Prima di lui Perché Cioè Prima lui Perché Ero Cioè Ero arrivato Prima di Cioè Prima io Di lui Capito Perché ero arrivato Io prima Poi mi sono Sottuzionato Cioè Arrivato a casa Cioè qua Dove stiamo Registrando Cioè Arrivati A dove stiamo Nella nostra postazione Cioè qua A casa Come C'è solo La playstation Un male Tutto Cioè Mi sentivo bruciato Ecco perché Per un po' di giorni Non ho registrato Perché Sto fatto Ma mi sono un po' Ripreso E stiamo Registrando Perché se no Ogni tanto Mi veniva Da Da grida Aspetta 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 Che io sto qua Fare il giro Della Della autorità Che non ho materiali Aspetta Che io qua Non ho materiali Sto facendo il giro Della autorità Per dieci ore Cioè Ti rendi conto Brutti Scemi Rag un giorno Da quando saremo Grandi Faremo Live Tuffo In piscina Cioè Ci spederemo A fare i tuffi Perché noi da grandi Andremo In serie Come tutti Aspetta Cerco di teamare Sto timando Fra Sto timando E non lo so Non so come fare Aspetta Chiedo il materiale A lui Aspetta Scusa Fra Materiale Grazie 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 E non ho materiali Sai Aspetta Monitor Dove sta No Non l'ho uccito Non l'ho uccito Siamo timando Ormai Non lo so Non ho materiali Guarda i miei trini Ne ho cinque No no Voglio teamare con lui Ormai Ci siamo conosciuti Ah e tu Vieni me Ad osservare Cerchiamo di fare Il glitch Con lui Madonna Siamo vicini Io non c'è Aspetta Allora Prima lo tradisco Prendo un'arma E poi lo sparo Come vuole entrare Nel mullinello Ah Trollato Oh Che lato Aspetta Sto bene Sto bene Ce l'ho trollato In una maniera Furda Cioè dopo Ho fatto rivedere Il video Guarda cosa Gli ho fatto Ok lo finisco qua Ciao Non metto la Inizio